Viva! Per tutta la vita ha portato pesanti sacchi di farina al mollino Ma adesso viva! Sono vecchio e stanto! Il mio padrone, che ho servito bene per tanti anni, voleva far ammazzarmi perché non riesco più a lavorare! Ma i miei asini sono intelligenti! E quando ho visto quello sguardo cattivo di mio padrone, ho aperto la porta della stalla e mi sono messo in fuga verso la città di Brema! E dopo qualche ora trovavo un gatto che faceva una faccia enorme a ventreggiare di pioggia! Viva! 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 E così i due nuovi amici andavano avanti verso la città di Brema. Ma non passò molto tempo e lungo la strada trovavano un vecchio cane che zoppicava lungo la strada. E così i due nuovi amici. C'era una vecchia gallina che strellò sul bruttone. Dopo qualche ora si trovavano davanti a una città e una volta entrati si trovavano nel bel mezzo di una fiera. E così i due nuovi amici. E così i due nuovi amici. Ora possiamo tornare. Barba Morte va a Garnocchia. Barba Morte mi ha paverso la città. Barba Morte. E' arrivato. Il brigante aprì la porta. Barba Morte. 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 I briganti, terrorizzati dopo una colpa, scappavano via più lontano possibile e non osarono mai più ritornare in quella casa. Grazie a tutti.